5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 sinistra 4 e destra veloce sinistra 6 ancora destra veloce per sinistra 4 destra veloce in sinistra 4 destra 5, 30 sinistra 5 per destra 3 lunga e ritarda sinistra 3 e destra 4 ancora destra 4 in sinistra 5 per sinistra 4 in destra 6 e all'albero destra 4 4 e sinistra 6 per sinistra 5 per sinistra 6 e ancora sinistra 6 qua su in destra 4 e subito sinistra 4 e occhio destra 3 ancora destra 3 e sinistra veloce 50 stai sinistro per destra 5 in sinistra 4 meno lunga apre 100 sinistra 2 subito destra 2 50 50 in cima destra 3 per destra 4 30 stai destro arrei sinistra 5 in destra 4 e sinistra 5 e destra 4 e sinistra veloce e sinistra 5 su dosso subito sinistra 5 in due tempi in destra 5 e destra veloce e sinistra 6 chiude 5 via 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 destra veloce arrei l'occhio destra 3 destra 3 e sinistra 5 in sinistra 3 molta attenzione stai sinistro su dosso destra 3 sinistra 4 in destra 5 scende e sinistra 4 4 e destra 5 con sinistra 5 in destra 4 subito sinistra 3 scivola 3 scivola qua e destra 4 lunga subito sinistra 3 lunga in sinistra 3 subito destra 2 ritarda sinistra 4 sinistra 4 via via destra 2 via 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 sinistra veloce per sinistra 6 lunga 50 50 al cartello ritarda sinistra 5 5 via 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 sinistra veloce destra 4 meno e in sinistra 3 diventa 4 per destra 3 per destra 3 in sinistra 4 apre sporchina e destra 3 sporca in sinistra 4 in sinistra 4 in sinistra 4 e destra 2 in sinistra 2 ingresso chicane destro Vai così Pulito, bravo, bravo Destra 3, uscita, rimani destro Per sinistra 2, si scivola Destra 4 E sinistra 4 E destra 3 E sinistra 4 Subito, occhio, destra 2 Sinistra 5 In destra 4 Subito, sinistra 2, apre, scivola In destra veloce E sinistra 5 30 Destra 6 In sinistra 4 Occhio, destra 3, lunga, scivola In destra 4 E sinistra 5 Diventa 4 In destra 4 Destra 4 E sinistra 3 Ancora sinistra 3 In destra 3 Per sinistra 4 In destra 4 E sinistra 4 E destra 4 E sinistra 5 E alla Zebra E alla Zebra, occhio, destra 2 Sinistra 4 E destra 4 Per sinistra 3 Più Subito, sinistra veloce Occhio, destra 3 Per destra 3 Subito, sinistra 3 In destra 4 E sinistra veloce C'è Scicale Entra a sinistra Array, destra 3 Apre Via, via Scorri 30 Destra 5 Stai destro Stacca forte Per sinistra 3 Subonte Sinistra veloce E ritarda Destra 4 Sporca Bravo Bravo